In Sicilia alle 12 è andato a votare il 10 e 8 per cento degli aventi diritto. Affluenza in calo rispetto alle elezioni regionali del 2012 dove allo stesso orario si era recato alle urne l'11 e 23 per cento dei votanti. Alle 12 sono andate a votare 424.913 persone. La provincia con maggior numero di votati è stata a Siracusa con il 12 e 23 per cento.